Oggi partiamo al contrario. Nel video di oggi vi faccio vedere la semina di peperoni dall'inizio. Siamo qui in semenzaio riscaldato, vi parlo un po' di quello che occorre per avere le piantine che vi farò vedere fra un secondo, fino ad arrivare ovviamente alle piantine pronte da ripicchettare. Bene, mi sposto un attimo, vi faccio vedere e poi cominciamo con il video. Allora, siamo un po' in ritardo, nel senso che vedrete questo video a marzo, è un pochino in ritardo il video. In realtà ho iniziato a fine gennaio, inizio di febbraio a seminarli, però poi il video si è protratto, si è allungato un po' troppo nei tempi, quindi diciamo che vi verrà comodo per il prossimo anno questo video, magari ve lo salvate e così quando sarà inizio di febbraio potete partire anche voi. I peperoni sono veramente molto lunghi da far crescere, ci vuole veramente tanto tempo. Se ne fate pochi li acquistate che risparmiate tempo e soldi, ma se ne fate tanti, ecco, questo è un buon metodo. Vi faccio vedere. Questo è un platò di peperoni, le prime semine le ho fatte il 31 di gennaio e queste sono le dimensioni delle piantine ad oggi. C'è il cavetto riscaldato sotto a 24 gradi e mi raccomando alla quantità e la qualità dell'irrigazione. Io qui sto dando il Solabio Algasan una volta a settimana, per il resto do acqua e loro hanno bisogno di essere innaffiati praticamente tutti i giorni un pochino perché scalda molto sotto. Quando il fusto avrà raggiunto questa dimensione, saranno circa 5 dita, ecco, saranno pronte per essere ripicchettate. Vedete qualche foglia mangiucchiata? Perché mi sono accorto ieri che ho un paio di lumache qui nel semenzaio, le devo scovare perché se non le prendo subito mi scappano ed è quello che è successo e si stanno mangiando le foglie anche nel semenzaio. Rendetevi conto. Dai, cominciamo con il video. Bentornati sul canale, come vi avevo accennato, oggi facciamo la semina dei peperoni. Abbiamo tre tipi di peperoni, questi sono semi che ho appena acquistato dal mondo dei semi. Vi lascio, se volete, non è un video sponsorizzato, non ci guadagno nulla, se volete vi lascio il codice sconto del 10%, li potete acquistare lì, potete risparmiare qualche soldo, ma soprattutto hanno una qualità molto alta questi semi, quindi decidete dove acquistarli ovviamente, ma insomma vi posso dire che sono dei buoni semi. Allora, questi li ho già aperti perché li ho utilizzati da un'altra parte. Oggi facciamo soltanto peperoni. Questo è un semenzaio medio da 84 piazzole, all'interno ho messo perlite e terriccio da semina della Vigor Plant. Una volta che avrò posizionato i semi li ricoprirò con humus in lombrico. È una cosa nuova che sto facendo quest'anno, tanto dal momento che non ho problemi di sovradosaggio con l'humus in lombrico lo utilizzo per coprire le piazzole. Il concime lo vedremo poi più avanti in un altro video, ora come ora non ho messo niente. Parto da alveoli bagnati questa volta, quindi do una buona bagnata. Quest'acqua qui l'ho fatta decantare tutta la notte, l'ho messa dentro la bottiglia ha il tappo, vedete, ha due fori che mi serve per innaffiare. Questo è un brevetto esclusivo, lo vedete solo qui, però ve lo concedo, potete usarlo anche voi se volete. Allora guardate, è molto semplice, è che le bottiglie che non sono buone perché si piegano. Cominciamo con la confezione aperta, friggitelli, questi sono biologici. Se avete voglia, semi come questi di anno in anno potete anche non acquistarli più. Li salvate dal peperone che coltivate, li fate asciugare ben bene a temperatura ambiente su uno Scottex e ve li portate l'anno dopo. Allora anche qui avrei potuto metterli a bagno in acqua e camomilla per 24 ore per ammorbidire la cuticola. Sono semi molto duri, però onestamente ho visto che il guadagno in termini di tempo è irrisorio, parliamo di pochissimi giorni. Dal momento che non ho fretta, siamo a fine gennaio, inizio febbraio, ho tutto il tempo per lasciare loro la possibilità di germinare anche in queste condizioni appena tirati fuori dalla confezione, vedete. Allora cominciamo, farò 4 file per ogni qualità, 2-3 semi, 4 se ci scappano, ma 2-3 bastano. Se notate le piazzole un po' più alte io le abbasso come questa perché devo fare spazio poi al terriccio che metterò sopra, anzi all'humus lombrico. Ecco, queste confezioni sono comode perché hanno la chiusura poi ermetica, vedete. Una volta che si taglia la parte superiore, poi si possono richiudere e si conservano. Dietro abbiamo la validità di germinazione, questo è molto importante, però per esperienza vi dico che vale soltanto se sono stati conservati in modo corretto, cioè non all'aperto, non all'umidità,
non alle intemperie ovviamente, perché anche se sono sigillati ma li avete conservati male, ecco, 2-3 anni di durata sono abbastanza difficili. Io generalmente li acquisto ogni anno, perché se ho sbagliato a conservarli butto via tempo, soldi e quant'altro. Ecco, qui è molto importante perché troviamo anche, per chi magari è alle prime armi, le istruzioni per la semina. Semina all'interno, cioè nel semenzaio riscaldato, febbraio-marzo, semina all'esterno a fine marzo, fine aprile, profondità di semina 1 centimetro, diradamento al 50 centimetri, distanza tra i filari 50 centimetri. Questo è anche un buon vademecum, ma anche sul mio blog Orso in Campagna, se volete, trovate tutte le istruzioni per la semina di un po' tutti gli ortaggi principali. Ecco, quello che vi consiglio di munirvi di questi segnapiantine, ce ne sono di varie forme, le varie fogge, scrivere cosa avete seminato e la data, perché è importante, vi spiego il perché. Se nell'arco di una decina di giorni non vedete alcun germoglio, dovete fare nuovamente la semina, c'è qualcosa che non va e probabilmente dovrete cambiare semi. Gli errori più comuni che si fanno durante la semina è la profondità di semina. Qui vedete sono andato un po' giù, ma qui ho la sonda. Se io li ricopro con più di 1 centimetro di terra, ma anche meno, io di solito lascio 3-4 mm, 5 mm, loro faticano a venire fuori, a uscire, e quindi il seme non germoglia. Quindi Frigitelli, corno di toro rosso, è una bella qualità questo. Vi lascio le immagini del frutto. E l'ultimo facciamo il quadrato d'asti rosso, anche questa è una bellissima qualità. Vengono fuori dei peperoni che sono meravigliosi. Purtroppo dovete sapere però che le stagioni stanno cambiando, quindi questi che andrebbero raccolti tra luglio e agosto, in realtà io li ho raccolti a novembre, ottobre-novembre. Perché cos'è successo? È successo che ad agosto, luglio-agosto, ha fatto veramente troppo caldo e sopra i 30 gradi di temperatura ambiente anche gli impollinatori si fermano. Quindi se non abbiamo impollinazione, ma la stessa pianta a un certo punto va in protezione, cerca di recuperare quanta più umidità possibile e non porta avanti i frutti. Quindi abbiamo una scarsa fioritura, non abbiamo gli impollinatori e la pianta va in protezione. Tanto è vero che io i primi frutti decenti li ho visti a fine settembre. Temperatura di germinazione dei peperoni, come le melanzane e i pomodori, ma i peperoni soprattutto sono molto duri da far germinare. Quindi io ho impostato 24 gradi, vi faccio vedere. Spero che si veda perché il display non è un granché. Sono a 23,7 gradi, ne ho impostati 24. Questo humus di omblico è umido, ce l'avevo fuori anche se la confezione era al coperto, comunque era già stata aperta, ha preso un po' di umidità, ma a me va benissimo questo discorso in questo momento. Cerco di coprire tutti i semi, non si devono vedere. Se ce lo avete asciutto va benissimo uguale, forse pure meglio. A quel punto però magari poi date un goccio d'acqua, perché qua sotto ho la resistenza elettrica e asciuga molto. Da questo momento in poi io tutti i giorni devo venire a vedere se c'è bisogno di irrigazione. Il lavoro è terminato, ci rivediamo alla nascita dei primi germogli, poi chiudiamo il video. Oggi è il 12 di febbraio, la semina è del 31 di gennaio, sono passati 12 giorni, abbiamo i primi peperoni, sono bellissime piantine, stanno spuntando con molto vigore. Ecco, dove non ci sono io magari smuovo un po' il terriccio, vedete, do una mano a bucare, tengo sempre il terriccio molto umido. Non tutti i semi hanno attecchito o non ancora, vedete questi? Ecco, vedete questo seme qui, questo non ha attecchito, bisogna metterlo in conto. Può anche darsi che lì non abbia molto calore con il filo e quindi ci vorrà un po' più di tempo e bisogna mettere in conto anche questo. Nel momento in cui sto girando questo video saranno passati altri 15-16 giorni dall'ultimo pezzo di video che avete visto sui peperoni. Vedrete il video però più avanti. Allora, qui abbiamo i peperoni, guardate, rispetto ai pomodori, che sono quelli lì, sono molto più indietro, al pari delle melanzane, che sono queste qua, perché i peperoni e le melanzane impiegano veramente molto tempo per germinare. Occorre molta temperatura, molte cure, un buon concime dopo i primi 15 giorni da quando è nata la piantina, però poi prendono il via se è tutto a posto e nell'arco di un mesetto, ecco, raggiungono le dimensioni dei pomodori. Io ho visto che più o meno fanno così, all'inizio partono lenti e poi si riprendono. Ho letto anche qualche commento di qualcuno che diceva che pomodori e melanzane è meglio acquistarli. Sì, in effetti
Se ne fate pochi e non volete partire a gennaio come sono partito io, lasciate perdere, conviene acquistare le piantine. Io che ne faccio un po' di più, ecco, vedete ad esempio i Frigitelli, sono partito il 31 di gennaio, anche il Corno Rosso, e lì c'è il Quadrato d'Asti. Qua ho dovuto fare un'altra semina, stanno venendo fuori adesso le piantine, vedete, perché purtroppo non tutti avevano germinato. Insomma, è un seme duro da far germinare, nonostante la camomilla, nonostante la temperatura. Quindi se ne fate tanti, allora sì, conviene, altrimenti è uno spreco di energia enorme se ne dovete fare poche piantine. Bene, tiriamo le somme. Vedrete questo spezzone di filmato su tutti e tre i video, perché faccio una chiusura unica, ovviamente, per peperoni, melanzane e pomodori. Riassumo un po' brevemente ciò che ho fatto e ciò che è successo. Allora, ho iniziato con la semina dei peperoni e delle melanzane a fine gennaio, il 30. È molto presto, però come vedete le piantine crescono molto lentamente. Siamo a fine febbraio, è passato circa un mese e gran parte delle piantine, pomodori e melanzane, non hanno neanche la seconda coppia di foglie. Come vi ho detto nel video dei peperoni, se fate poche piantine, melanzane e peperoni, non vi conviene allestire un semenzaio del genere riscaldato, perché occorre molta corrente, molta pazienza, acqua, bisogna starci dietro e conviene quasi quasi acquistare le piantine se ne fate poche. Io che ne faccio un po' di più, soprattutto di peperoni, ecco, a me conviene, perché acquistare 6 piantine di orto mio che sono di alta qualità, lo scorso anno se non sbaglio costavano 2,20 €, 2,30 €, quindi circa 40 centesimi a piantina. Ecco, se già fate una cinquantina di piantine, insomma fatevi voi i conti. Forse conviene allestire un semenzaio, se ne fate 4, 5, 10 non conviene assolutamente, comprate le piantine già fatte, sono di qualità e vanno benissimo, così potete scegliere anche esattamente la varietà che vi piace. Io ho una esigenza diversa e quindi mi comporto così. Diverso il discorso per i pomodori germinano molto velocemente. Ha fatto bene qualche lettore su YouTube a farmi notare che sono partito un po' presto, è vero, potevo aspettare una quindicina di giorni. Il discorso è questo, che quando io allestisco il semenzaio, per me fare un plateau in più, farne uno in meno è la stessa identica cosa, perché l'energia ci va comunque. Quindi a quel punto, se devo avere plateau vuoti, a me dà fastidio, e quindi ecco che riempio con i fiori, con i pomodori, e poi li gestirò diversamente. Spero in una primavera calda, magari da riuscire a trapiantare a terra qualcosa già a aprile inoltrato invece che maggio, quindi recupero qualcosa. Vediamo, dipende un po' come va la stagione. Male che vale, farò soffrire un pochino purtroppo dentro la serra fredda, aspetteranno il loro momento poi per essere trapiantati in piena terra. È una cosa molto soggettiva, dipende anche dal clima che si ha, dipende dalla stagione, non si può prevedere prima, quindi insomma cerco di comportarmi così in modo tale da abbattere i costi fissi del semenzaio, perché ha un costo. Non va bene per tutti questo discorso, quindi lo capisco, va bene così. Bene, ultima cosa che vi volevo dire, allora, cura giornaliera delle piantine. Dopo i primi 15 giorni di vita della piantina occorre utilizzare del concime biologico. Potete mettere semplicemente un ammendante come l'humus di lombrico, ho provato lo scorso anno, piantine eccezionali. Potete utilizzare l'Algasan del Solabiol, è liquido. Vi lascio qui le copertine del video, mi sto trovando molto bene. Anche il granulare orto giardini va benissimo, però attenzione che se c'è troppa umidità nel pianeta di terra fa un po' di muffa, è brutta da vedere. Ci sono altri concimi a base di borlanda fluida e anche quelli sono eccezionali, vanno benissimo. Mi raccomando le dosi, perché sono dosati per utilizzo nelle piante nell'orto. Qui abbiamo un semenzaio, quindi ci deve andare molto piano. Il panetto di terra è molto piccolo, quindi magari stiamo bassi con le dosi e vediamo come reagiscono le piantine. Bene, è tutto per questo video, grazie per essere stati con me anche oggi. Lasciate un like, iscrivetevi al canale, se vi fa piacere condividete il video con i vostri amici. Commenti e pareri sono ben accetti, vi auguro una buona giornata.